Mettiti dove ti pare, qua ci sono quattro brande libere Senta, posso avere un po' d'acqua? Eh certo, qui abbiamo l'acqua corrente e tutti i conforti Questo è un carcere modello, fra un po' ci mettiamo pure un bel casino A così viene a fatica pure tua moglie E tua madre, tua sorella e le tue figlie Io sono Trovatella Trovatella, bastardo e va a fa' bocca La sorella, mamma di appatata La no, la c'è sta Luinci La c'è sta Nicola La c'è sto sciangato Tu non ti rinfreschi un poco, eh? Ma chi sei, che hai fatto? Oh, intendiamoci, non sei tenuto a rispondere Sei uno della rivolta, eh? Ho saputo che avete fatto cose e due Che avete massacrato tre secondini e due della cellera Bravo Mi piaci Sei un uomo vero Gli uomini veri parlano poco e non si vantano mai Accidenti a te, tu si tu e sta Bravo, fai bene Non parlare mai, non ti fidare di nessuno E' meglio pa' te Io sono Rosario Scalia Non ti dice niente il mio nome Voglio di me, ti puoi fidare Rosario Scalia, che ti sei perso? Preparati la barra e è arrivata Sartana No, era più meglio se incontri Sartana Prego per la tua morte Se incontrate Sartana, mi ha nato l'affangulo da parte mia E chiste chi è Lascialo È un amico Lui è della legge Non domandategli niente Lui non sa niente, non ha visto niente E' un diritto Agendì si dice che hanno avuto tutto il secondo braccio Ma come cazzo avete fatto a organizzarvi così bello? Ma che volete da me? Io non so niente, non ho visto niente Mi hanno chiuso in cella con un superiore Era un brav'uomo, un poveraccio Ma tu si fessa o vuoi far fesso noi altri? Un superiore hai detto Poveraccio, un brav'uomo Allora tu non sei quello che mi volevi far credere Io non volevo farti credere niente Non sei uno dei capi della rivolta Ma io non mi arrego in piedi Non so neanche perché mi trovo in prigione Io non sono uno come voi Ah, avete sentito, voglio Lui non è come uno di noi Brutti, delinquenti, cammorrista, ruffiano, assassini, ladri Cazzusa Forse sta qui solamente di passaggio L'avranno incarcerato per sbaglio Rosa, hai fatto sta figura in merda Non mi dispiacerebbe essere preso per il culo da te Ma che dici? Ma hai detto attento E allora? Uno, due, tre Scusi superiore? Ancora in piedi? C'è un errore Io sono Giuseppe di noi Devo essere ancora interrogato dal giudice Per l'inquinamento delle prove Devo stare in cella di Solamento Ma che te vuoi inguinare? Tu sei una di quelle di Sagunto Altro che Solamento In cella di punizione te dovrebbero mettere Se è più uno Dove vai? In cella di punizione Ma non rompere la minchia Fate la brande donne La prego La no Li disturba Venga qua Venga, venga La prego Venga Salga, salga Come ti permette Il uomo di monnizza Di dire al signorino dove e come si deve mettere Il signor Giuseppe di noi È un ospite d'onore Vada Si metta sotto Angiolino Prego Accomodatevi Accomodatevi pure Non vi mettete scuori È un ragazzo per bene e rispettoso Fetente, schifoso, puzzolente e mardaiola Lo scusi sa È il manciaro della Repubblica Venga Venga sotto di me Giuseppino Io mangio vitto speciale Ma che volete da me? Lasciatemi perdere Siate buoni Ma noi siamo buonissimi Ci devi solo assaggiare Lasciatemi stare Tanto domani me ne vado via Appunto per questo ti voglio fare adesso Su, su spogliati Fammi vedere come sei fatto No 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 Di noi ha detto no Ma sai cosa vuol dire che no? No Non possiamo fare la libertà Aiuto Aiuto Strilla, strilla Che più strilla più mi piace No, no Ok No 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 Accorsa Che stanno a fare qui? E' lui E' lui E' lui E' il superiore E' stato lui Lui E' stato Lui E' stato Questo depravato Gli è saltato addosso Per approfittare Del lancio Di Angio Questo depravato Lui e' stato Lui e' stato Il San D'Antonio Gli volevo farlo Il San D'Antonio Questo depravato E' stato Il san D'Antonio Il san D'Antonio E' stato Il san D'Antonio Il san D'Antonio Il san D'Antonio